Manca poco Senti, secondo te come andrò a finire oggi? Vinciamo alla grande Zici? Aspetta, ci torniamo subito Sì, fate presto però, che inizia la partita Tu aspettami qui, eh Sì Ragazzi, ragazzi Invece di stare qui a litigare Perché non accompagnate la ragazza allo Stato? Dai anche tu un calcio alla violenza Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti!